stoffe. In principio ci furono le stoffe, tramate da fusi di fiaba, un fiat di seta avvolto in zucchero filato, per dire di farfalle, tornate in vita in ali di foulard. Ci furono telai di solitudine nella musica dei sospiri, intrecci di fibre naturali raccolte tra i campi all'origine dell'uomo, quando nudo seppe che doveva essere vestito. Stoffe in merceria, stoffe in sartoria, in attesa a volte, stoffe segnate dal gessetto liscio e appena azzurro, misurate dal metro di legno, tagliate da forbici splendenti in un solo affilato fiato. Stoffe che furono argilla per forgiare indumenti nelle varie taglie, a ciascuno la propria misura, così come volle un barbuto sarto paziente, dimenticato dal mondo, il sarto con l'indice in un ditale, proteso nel contatto verso l'uomo, ditale all'uomo consegnato, dopo un ago e una croce. Si impara a vivere nella piega di un orlo, in un bottone, nel progetto di un modello di carta. Le stoffe furono abitate quando, abitati gli abiti, dissero di noi.